Cala la notte sulla casetta, regnano i sogni nella cameretta. Il silenzio si stende sopra ogni cosa ed anche il buio ovunque si posa. Due fratellini sereni stan dormendo, ma ad un tratto uno si sveglia piangendo. È Teo che d'improvviso si è alzato, un brutto sogno l'ha destato. Al fratello pian piano si avvicina, gli scuote una spalla con la manina. «Vincent, ho tanta paura, la notte è così scura!» Il bambino, davvero paziente, scosta presto le coperte. Hop, d'un balzo è giù dal lettino e rincuora il fratellino. «Vieni, Teo, alla finestra, guarda il cielo che fa festa!» Ed indicando le tinte più profonde, disegna nell'aria cerchi ed onde. Gli azzurri si mescolano ai celesti e ai cobalti. Le nuvole ci giocano a rincorse e salti. Contiamo insieme tutte le stelle, ne risplendono 11 come fiammelle. Segui il mio dito che si posa su di ognuna, brillano così tanto da sfidare la luna. Teo adesso l'incubo ha scordato e sul paesaggio è concentrato. Vincent continua la sua descrizione, lasciando vagare l'immaginazione. Uno spicchio di luna è lì appeso, il suo alone, un palloncino sospeso che fluttua nell'aria. È grandioso! Lancia sui monti un nastro luminoso. Una folata di vento richiama i bambini ad osservare i dettagli più vicini. Nel giardino una fiamma verde pare danzare. È il grande cipresso a ben guardare, che ondeggia le sue fronde lievemente. E a Vincent torna alla mente che è ora di riportare Teo a letto. Già da molto son passate le 8. Ecco che li richiama anche la chiesa lontana, con il suono argentino della campana. Uno all'altro il campanile somma i rintocchi e il sonno torna a socchiudere gli occhi. Dormi e sogna lo spettacolo che abbiamo osservato. Io mai permetterò che vada scordato. Un giorno mostrerò al mondo la meraviglia che le mie emozioni ora scompiglia. Una notte stellata da lasciare senza fiato per un fratello che sereno si è riaddormentato. Prima sogno i miei dipinti, poi dipingo i miei sogni. Vincent van Gogh.